l'esperto in comunicazione. E non andare a pigliare l'esperto in comunicazione. Tanto ma ne sta. Ma che devono partire da una parte di affidabilità? Il vero problema è che se il Consiglio Comunale approva Ne ha dato ragione. Vorrei prendere, sì. Poi fa. perché non c'è quel rapporto. E allora, ok, consiglio che scena. Alla volontà l'appello, perfetto. Allora, facciamo silenzio, consiglio si cosa, prende posto. Prendiamo posto, sì. Buongiorno Mazzi. Quanta brasa mi faccio? O quanta brasa ma da era? Se no non arrabbiato. Sì, una parola che significa stessa parola. No. No. Vuoi vedere la mia invenzione? Stai notando qualche genialità? Bello, Devo mettere un articolo di come dalle telecamere. Oh, e questo brevettato mio, stai attento, ti denuncio. Dammi uno d'ufficio se usato. Sinonimo di arrabbiato. Sì, se ne sai uno d'ufficio è bello. Sta breno in rocca ci siamo uniati. Io sto arrabbiando signore, però ci siamo uniati. Sì, sì. Dire che invenzione? Un sinonimo di arrabbiato tu lo sai. Un sinonimo. Tale? Dire una semmo? Io sto registrando già, però ci siamo venuti. Con specchietti in retrovisione. Un sinonimo di arrabbiato. Un sinonimo di arrabbiato. No, non sono arrabbiato. In siciliano. Non sono No, arrabbiato. Qualcosa magari di particolare, di molto colto, sai? Non ho sinonimi, dottor. Va Questo è bene, il grazie. discorso. Ti ho preso, però se ci pensi mi chiami, io sono in giro, vedi che è importante. Un sinonimo mi devi dire. In questo momento non mi viene. Va bene. Ma ti piace questa invenzione? Sì, abbastanza, infatti stavo notando, è una figata. Ah, ti piace? Guarda, bellissimo. Sta venendo? Sta venendo? Come? Ma lenta? Siamo qua, se io sto pigliando io, siamo qua. Invocato. Proprio che sia è normale sta cosa, va. No, per me non è normale per niente, è una vergogna. Non vi sei stupita però, due specchietti in retrovisione. Di solito tutti si stupiscono. Dice, quale? Hai firmato. Cosa devo firmare? L'ha mandata a casa? Che è incazzato, deve firmare. Ma no, io quando deciderò di mandarlo a casa in cambio di firmare faccio i servizi. Vabbè, però la firma Faccio uso ed abuso del web.
Perché poi alla fine dice, manco dice tanto complicata cosa, è insabbiato. Cioè, non è che... Sa scavare. Poporto, lei ne sa Poporto? Poporto, ma che manca 15 giorni a tutto il paese. E dopo A giugno. E addirittura a ginocchio poi. L'ho capito. E all'esaurimento paese. Con l'acqua d'Oporto, potessero pigliare l'acqua d'Oporto. È nato uno in Recannola, tanto. Già salata, papà sta buona. L'acqua do mare, papà sta non è buona, già salata. Un sinonimo di arrabbiato, possibilmente in siciliano. Dov'è? Ah, siciliano. Siciliano sarà nella stanza del sindaco. È il vice sindaco. Tipo incazzato, sabbiato, arrabbiato. Adirato. Una parola che significa proprio in inglese arrabbiato. Parola, no valore. Parola, vabbè, ogni tanto mi scappa. A un consigliere comunale bisognerebbe chiedere, a qualcuno magari della giunta. Sono più esperti nella sicilianità, vero? Anche dei Grazie. sinonimi. Dei sinonimi, grazie. Ah, mi dici un sinonimo di arrabbiato? Allora, io sto facendo un servizio per conoscere la sicilianità. Mi devi dire un sinonimo di arrabbiato. E qual è? Una parola, un Ma sinonimo. combattavate che è sempre arrabbiato, vieni qua. Sarebbe una parola che assomiglia alla stessa parola. Incazzato. Ah, incazzato, e già me l'hanno detto. Incazzato nero, indignato. Incazzato nero. Nivoro? Nivoro. Hanno presentato forse anche consigliere. Allora quindi non sei razzista. Ah, perfetto. Incazzato. E già mi dissero. Incazzati, io Già mi dissero. Oh! Ma che succede stamattina? Ma rotto i palle. Ah, incazzato. E perché? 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 E certo. Minchia, c'è un perché. Le palle gombie proprio. Gonfie mi manca, piene mi dissero ma gonfie mi manca, grazie. Mancava? Grazie. Le palle sono come la mongolfiera. Mongolfiera. allora. Bello, ma piace. Tipo palle piene, no? Incazzati. È già mi Indignati. Mongolfiera è bello, è diplomatico. Bravo. Schifato. Incazzato. E già mi dissero. Ingavolato no, un dissero. No, ingavolato no. Cavolato più educato. Inalberato, ma non Inalberato. ma non rende. Non rende. Io direi che siamo esausti. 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 Come le batterie. Potrebbe essere. Vorremmo essere più attenzionati, soprattutto alla politica, Va perché bene. sono loro che gestiscono la nostra città, le nostre vite. Adirato io ho pensato. Adirato. Anche, io dico in italiano. siciliano, adirato. Questo non è diplomato, questo proprio è... Scienziato. Con questa situazione che abbiamo oggi, l'altro che è incazzato a sì. Dai, C'è di più di incazzato. qual è? Tu perché sei incazzato per tu? Sì, E perché? Per cosa? perché è da gennaio che non lavoriamo noi, Che non lavora. pescatori che non lavorano da gennaio. Perché è insabbiato poco? Ma più che incazzato proprio ormai scoglionato. Si può dire scoglionato, Certo. si può dire. È un Perfetto. sinonimo di arrabbiato. Di arrabbiato. La stessa cosa, io infatti non sto facendo per il porto, a mio porto non mi interessa. Cioè io sto facendo un sondaggio di arrabbiato, i sinonimi. Dai, me lo dica, magari. E no, incazzato già lo so. Incazzatissimo. No, e quello è superlativo, superlativo. Non ne fanno incazzare ancora. Non fare frusta. Un sinonimo di arrabbiato. Aspetta un secondo. Pensaci, torno dopo. Un sinonimo di arrabbiato. Devi fare andare volgare, no? No, non ce n'è Puoi essere volgarità, è volgare. un E mi vengono solo cose comunitario. volgari. Più deluso che arrabbiato. Deluso. Vabbè, ci pensi, uno particolare. Sputato. Sbutato. Perché si dice all'amministrazione sempre le stesse cose. Non prendono una posizione, o sì o no. Ho capito. Un sinonimo di arrabbiato. Può dire. No, si può dire. Incazzato. E già mo dissero, India non si può dire, mo dissero tutti. Ma sto facendo un servizio sui sinonimi. Non mi interessa la vostra protesta. Mi interessa- Indemoniato. E come mai? Perché? Che abbiamo i coglioni gonfi, te lo devo dire. Hai un altro sinonimo. Non serve a nulla essere arrabbiati così per un motivo ben preciso. Le cose invece si discutono con calma e si discutono serenamente, far capire in realtà il problema serio che è quello del lavoro, che è quello di trovare una sistemazione a molta gente che è veramente disperata. Questo è un serio problema di Gela e di affrontare una volta per tutte il problema
della raffineria, che molti ci hanno fatto credere sempre che il problema di Gela sia la raffineria come inquinamento o meno. Vero, l'inquinamento c'è stato e c'è, però i posti di lavoro potevano essere benissimo salvaguardati mettendo questa gente possibilmente in condizioni di poter lavorare anche in altri cantieri sparsi per il mondo. Un sinonimo di arrabbiato, un sinonimo. Noi siamo coscienti del problema che c'è e vorremmo una soluzione. Non è il momento dei sinonimi, è il momento di ragionare. Va bene. Infervorati. E stiamo cucendo tutto e poi ci metto io. Infervorato. Ma forse ce l'ho, però forse no. Infervorato, mi sa che. Infervorato, grazie. Hanno ragione. La Presidente, ragazzi. A lei Mufice? No, non capisco. No. Un sinonimo di arrabbiato, un sinonimo. Arrabbiatissimo. Arrabbiatissimo e superlativo. Stamattina sono in protesta in raffinerie, sono uno dei licenziati, quindi. E ne approfitti. Perfetto. Un sinonimo di arrabbiato. Già stamattina ho rilasciato diverse interviste. Quindi. Va bene, quindi sei arrabbiatissimo. Perché hai rilasciato molte interviste. No, perché sono arrabbiato per quello che sta succedendo. Ho capito. Presidente. Ma bravo, e questo io è quello che sto dicendo, ma io non posso trovarmi in difficoltà con una città e dare risposte io alla città, ok? Perché io sono stata eletta per dare un sostegno alla città e anche tu sei stata eletta per dare un sostegno alla città. Non devi dare un sostegno alla città, non ti puoi nascondere nella costanza, devi uscire dall'aula e devi dare il sostegno alla città. A lei Mufice? No. Fatto. Un sinonimo di arrabbiato. Fatto. Incazzato. È già modissimo. Nero. Nero. Non te l'hanno detto. Varè, Incazzato o nero? Modissero Varè. Allora, grigio. Grigio. Va bene, grazie. Presidenta, non le sembrerà il momento, ma è Ha ragione. un sinonimo di arrabbiato. Un sinonimo. Incazzato. È già modissero. Un sinonimo di arrabbiato. Sinonimo di arrabbiato. Coglionato già modissimo. Arrabbiato, incazzato, ce ne sono È già tanti. modissero, a che Maria, uno arrabbiato. complicato, se usai, pensaci. Rettifica. Furente. È una isacciuvare. Furente. Che bella chissà, furente. No, però ho rettificato perché prima ho detto una cosa. E tu, non avete fantasia voi, non avete fantasia. Consigliere, lo so, sempre lei la becco, non sembrerà il momento, ma lo è. Un sinonimo di arrabbiato. No, veramente oggi siamo 30 catabrasimi per collegarci all'ultima discussione fatta Ed è ieri. collegato, sì, è la puntata successiva. 30 catabrasimi che teniamo su un governo cittadino abusivo in questo momento, quindi secondo me non occorrono 22.000 firme per mandarlo a casa, ne occorrono 21, quelli del Consiglio Comunale. Ho capito. La mia sarà la prima comunque, Va bene. perché per me è un governo abusivo. Grazie consigliere. Assessore. Un sinonimo di arrabbiato, un sinonimo. Incavolato. Già me l'hanno detto. L'altro non si può. Si prepari lei, Consiglio comunale. È un bel sinonimo, grazie. Un sinonimo di arrabbiato. Un sinonimo di arrabbiato in che senso? Sinonimo, sto facendo un'indagine sulla parola. Un sinonimo adirato. Adirato. Consigliere, un sinonimo di arrabbiato. Incazzato. È già modissimo. Dai, sì, Sconcertato. Sconcertato mi mancava, va bene. Avvilito. Deluso. Ingelese, Meglio ingelese. Raggiato. Mi mancava, visto? Ma se Grazie. scostumato. Scostumato mi mancava. Ma scostumato mica è arrabbiato però, Come scostumato mi è arrabbiato? Scostumato forse fa arrabbiare, uno scostumato, perché fai scostumato e magari se Ogni parola c'ha il suo significato, poi dipende come l'interpreta ogni persona. certo.
Va bene. Signora, nel frattempo ci ha ripensato per il sinonimo? Ah, mi scusi, non me ne ero accorto. Un sinonimo di arrabbiato. Ah, i rende. Ah. Incazzato. Eh no, già è tutti incazzati. Sono tu, appunto perché il maggior Inferocito, imbestialito mi mancava pure. Inferocito e imbestialito. Visto che. Grazie. Allora, signora, ci ha pensato al sinonimo? No, Tu non ci hai pensato a un sinonimo? A noi ci viene in mente una parola per dire. È ingazzato, usano tutti, mi dissero tutti ingazzati. Arrabbiare. No, perché dicevi coglione una. Coglioni gonfi, chi sa ma mancava. Ci mettiamo però bip, vabbè. Esatto, bip. Ci metto bip. Esatto. Ed è preciso. C'è già un nuovo ruolo. Buongiorno. Organizza un caso. 3 piccioni con uno specchietto. Un sinonimo di arrabbiato è un'indagine, un sinonimo di arrabbiato. Incavolato, ingazzato. Lei sindaco, che mi dice? I cani si arrabbiano. I cani si arrabbiano. Sì. Sei un filosofo. Io mi ingazzo infatti. Da cane sciolto io mi devo ingazzare. E tu sei ingazzata? Molto ingazzata, molto ingazzata. Questa gente che parla senza sapere di cosa parla. Ho capito. Una cosa seria si sta facendo. Però l'arrabbiatura esattamente viene di una persona, diciamo, che rompe l'anima, per dire, dice ma quale ho messo i giocatori, ma rompe sempre l'anima mia e mi fa arrabbiare, e significa questo. Grazissimo, grazie. Un sinonimo di arrabbiato. E noi già mi dissero un cazzato, si può dire ma già mi dissero, non. Fuoribondo. Un sinonimo di fuoribondo. Fuoribondo. Un sinonimo di arrabbiato. Un sinonimo di palle piene. Un sinonimo di fuoribondo. Un sinonimo. Entrobondo. Bello, ci sta a comporto, Fuoribondo. Minchia, fuoribondo. Entrobondo, minchia, bellissima. Bellissima, caro. Com'è? Un sinonimo di arrabbiato. Sinonimo significa una parola che è la stessa che. Un sai? Vabbè, tranquillo. Hai capito. Buono. Ma c'è prevista un'ultima task force? Consigliere, ma si può irruire a vostra insaputa? Si può irruire a vostra insaputa? Lei è autorizzato, può fare tutto. Volevo andare a chiedere un sinonimo di arrabbiato, o non è il momento? In questo momento perché in questo momento sinonimi di arrabbiato non ce ne sono. Non ce ne sono. Solo arrabbiati. Solo arrabbiati, va bene. Grazie, consigliere. Irruire si può dire, no? Irrompere, irruento, irrompere e irruendo, ci sta, irruire. Se non esiste l'ho inventata io. Alfonso, dai, ti chiuderemo un servizio. No, tanto tale questo sta prendendo una sera. Dai, vai. Ciao, salutiamo i nostri gelesi. Ciao. Siccome Gesù che da porto, no? Allora uno dice fuoribondo, no? Che significa arrabbiato, no? E il lato disse entrobondo. Cioè, sai, un fuoribondo, entrobondo. Ah, buono, per chiudere bene. La intitolerò sicuramente così questo servizio. Fuoribondo ed entrobondo.
Porto Rifugio, fuori Bonto o entro Bondo? Non è bello come titolo? Ah, va bene, a voi da lì in studio, io e il nostro amico Franco Comà e niente, ci vediamo alla prossima puntata. Ciao ciao ciao. Ciao.